La Bibbia è un libro, Antico Testamento in particolare, di cui in realtà sappiamo, fra virgolette, nulla. Nel senso che noi non sappiamo neppure chi l'ha scritto. Già dire chi l'ha scritto è un eufemismo, perché la Bibbia non è un libro, la Bibbia è un insieme di libri messi assieme variamente nel corso della storia, scritti da decine di persone di cui non sappiamo nulla, e che altre persone hanno deciso in modo vario e diverso di raccogliere assieme in quello che noi conosciamo come canone. Ma noi in Italia, ma vale anche per i cattolici qui, se ci sono i cattolici, per esempio abbiamo il canone, quello cattolico, che è costituito da 46 libri dell'Antico Testamento, che sono i 46 libri che noi dobbiamo considerare veri. I protestanti di libri veri ne hanno solo 39, perché 7 per loro non sono veri, cioè non sono canonici, non sono credibili. Gli ebrei ne hanno 39 come i protestanti. I cristiani copti hanno quelli degli ebrei più altri libri che non sono veri, né per gli ebrei né per i cattolici. I samaritani di libri veri ne hanno solo 6, perché tutti gli altri secondo loro non sono veri, non sono credibili. Allora i libri che noi dobbiamo credere veri dipendono dal luogo in cui nasciamo. Se io nasco a Roma, crederò veri 46 libri. Se io nasco a Ginevra ne crederò veri 39, se nasco a Gerusalemme ne crederò veri 39, se nasco un pochettino più a nord di Gerusalemme ne crederò veri 6, se nasco nel Corno d'Africa credo veri quei 39 più altri che non sono veri né per Roma né per Gerusalemme né per Ginevra. Un libro di cui non sappiamo nulla. Non sappiamo neanche chi l'ha scritto. I primi 5 libri, cioè la Torah, insomma il famoso Pentateuco che viene tradizionalmente attribuito a Mosè, è stato scritto dopo l'esilio babilonese, cioè nel V secolo a.C., quindi 7 secoli nella migliore delle ipotesi dopo Mosè, 7 secoli. Peraltro al tempo di Mosè la lingua ebraica non esisteva. Prime testimonianze di lingua ebraica, testimonianze scritte, sono un alfabeto proto-ebraico trovato nel sito di Tel Satia e appartengono circa al X secolo prima di Cristo, quindi vuol dire nella migliore delle ipotesi 3 secoli dopo Mosè. Facciamo finta che la Bibbia che abbiamo noi sia quella scritta in origine, ma qui è un facciamo finta volendo essere buoni, e qui sì veramente volendo chiudere occhi e orecchie, perché se noi leggiamo gli studi dei docenti universitari israeliani, biblisti, loro scrivono, professor Alexander Röfe, 40 anni alla Hebrew University di Gerusalemme, che l'unica certezza che abbiamo è che la Bibbia che abbiamo noi non è quella scritta in origine, perché ogni volta che la scrivevano, la riscrivevano, la cambiavano. Quindi noi già siamo sicuri che quella che abbiamo noi non è uguale a quella scritta in origine, che peraltro nessuno sa qual è, perché non c'è. Perché la Bibbia scritta in origine, poi la Bibbia è già una terminologia che è stata inserita dopo dai greci, quindi insomma quell'insieme di libri scritti in origine, per esempio, comprendevano 11 libri in più che nel corso dei secoli sono stati fatti sparire. Ma com'è che facciamo a sapere che esistono quegli 11? Perché sono citati nella Bibbia che avete in casa. Sono citati. Come è scritto nel libro di... solo che quel libro lì non c'è più. Come è scritto nel libro... solo che quel libro lì non c'è più. Perché qualcuno nei secoli li ha epurati. Perché ogni volta che la riscrivevano la cambiavano in funzione di chi la stava facendo riscrivere in quel momento lì. Per esempio ci sono dei passi, siccome a partire sempre dalla Bibbia, i farisei loro pensano che esista una vita dopo la morte, i sadducei no, i sadducei sono le alte famiglie, caste sacerdotali ebraiche. Per i sadducei dopo la morte non c'è niente, come è scritto nella Bibbia peraltro. Invece per i farisei dopo la morte c'è. Allora, quando ce l'avevano in mano i farisei, per esempio nel versetto dove c'è scritto il giusto rimane saldo nella sua fermezza,
I farisei hanno tolto fermezza e hanno inserito rimane saldo nella sua morte, cioè come dire che il giusto continua a rimanere giusto anche dopo la morte, perché a loro interessava veicolare l'idea che dopo la morte ci sia qualcos'altro. Io di questo non mi occupo, sia ben chiaro. Sto dicendo che nella Bibbia venivano portati questi tipi di variazioni proprio a seconda di chi la stava facendo riscrivere in quel momento. Cioè l'Antico Testamento è quella roba lì. È uno dei tanti libri che l'umanità ha scritto nel corso della sua storia e come tale va preso. Il problema nasce nel momento in cui qualcuno su quel libro costruisce delle verità assolute, che altrimenti dell'esistenza di queste contraddizioni, voglio dire, non potremmo fare altro che prendere atto, nel senso che ci sono lì come ci sono in tutti gli altri libri scritti nella storia dell'umanità. Non è che la Bibbia sia peggiore rispetto ad altri, è che sugli altri per fortuna non si sono costruite le cose che invece sono state costruite su questo testo qui. Allora sì, per questo bisogna prenderlo in considerazione, ma se uno sa, conosce, e ripeto, non abbiamo ancora parlato di traduzioni, poi adesso vediamo le traduzioni false, quindi non sbagliate o interpretazioni, proprio false, deliberatamente false. Allora, se noi lo prendiamo per quello che è, ce lo leggiamo pure con grandissimo interesse, perché è un libro affascinante, ma è affascinante se è preso per ciò che è, non per quella favola che è stata fatta diventare, su cui è stato inventato tutto il contrario di tutto. Le cose che dico io non vanno credute, le cose che dico io vanno, se credete, utilizzate per fare i vostri ragionamenti autonomi. Okay? Se pensate che siano stupidaggini le buttate via, se pensate che possano essere utili le usate per fare i vostri ragionamenti autonomi, che sono gli unici che contano.